Buongiorno a tutti, siamo il centro cinofilo Do Good Pistoia e volevamo farvi conoscere alcuni prodotti che la ditta Perros Life produce. Perros Life è un laboratorio di guinzaglieria tecnica 100% italiano. Uno degli accessori fondamentali che ogni proprietario di cane deve valutare attentamente è il guinzaglio. Perros Life ha sviluppato un'ampia gamma di guinzagli tecnici con caratteristiche molto diverse tra loro, rivolte alle più diverse esigenze. Uno di questi è il guinzaglio da 3 metri con doppio moschettone, caratterizzato da una fettuccia sottile e leggera, disponibile in vari spessori e colori. Il guinzaglio da 3 metri con doppio moschettone offre la possibilità di rispettare le disposizioni di legge che prevedono in ambito urbano una lunghezza di 1,5 metri, ma grazie all'utilizzo del doppio moschettone, sganciando solo il secondario, andiamo crono, possiamo passeggiare anche in zone extraurbane, allungando il guinzaglio fino a 3 metri, lasciando così al cane la possibilità di muoversi più liberamente, di esplorare ampie zone intorno a noi, di scaricare energie, riducendo così le occasioni di tiro al guinzaglio. Perros Life e il centro cinofilo Do Good vi ricordano che un cane educato vive meglio e fa vivere meglio.